Che strano, questa nebbia e quest'afa. E che arsura, quel dannato tutta se l'è scolata. Sta tranquillo, se c'è vegetazione l'acqua non è lontana. Più ci ripenso e più... Ma come l'aveva fatta bene la parte, ha salito dai briganti. Vieni a bere. Guerrino, guarda quell'altro gigante. Ma è di pietra, com'è questo? Saranno di pietra, però sono incatenati, perché? Non ti preoccupare. No, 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 non mi piace, questo posto non mi piace. Torniamo indietro, giriamo da un'altra parte. Ma è di qui che dobbiamo proseguire, è l'unico passaggio verso nord. Nord, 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 io poi vorrei sapere che ci andiamo a fare. Oh, no, no. Merrino, merrino, aiuto merrino Tu passerai Salvami, merrino Passero, lascia il mio amico Tu finirai come lui, come gli altri Voglio proprio divertirmi come fai il gatto con il topo Ti copri la gola, perché? Brunello, che c'è? Di che è paura, Brunello? Il gigante è morto, abbiamo superato la prima prova E' ora Zitto Guarda, un bambino E' morto? I morti non si muovono, truzzagli un po' d'acqua Io volevo cogliere soltanto dei funghi E invece quello ha colto te Ho paura, voglio tornare dalla mamma Sta tranquillo, adesso ci andiamo Dove sta? Di là, dove finisce la sera Nord, volevo dire C'è la legnaia di mio padre Su, ai cavalli Aspetta Sono velenosi? Io li mangio sempre Ma vedi poi che ti succede I cavalli non vogliono avanzare Strano Come hai detto strano? Si, perché? Mino, noi torniamo indietro Brunello Ah no, quando comincia a dire strano Strana, fa cavalli strani Qualche diavoleria salta fuori certamente Sta calmo Ah certo Che sto calmo, me ne vado Piuttosto lega i cavalli Ci fermiamo qui Eh, va bene Ecco perché i cavalli sono strani Resta qui, vada al bambino No, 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 aspetta Mi vengo con te Non aver paura Anche tu non aver paura Non ho mai visto un coccodrillo di queste dimensioni E risparrà la strada senza scampo Ucciderlo o tornare indietro, vero guerrino? Passami l'arco È una freccia di resina Se non riesco ad infilargliela nella gola Addio Costanza, addio Brancaleone Questa volta è proprio finita Sì, forse è finita Ma per il mostro Guerrino Guerrino E dammi una mano, no? Guarda No, no Ma è morto Eh, no, no, non si sa mai La seconda prova è superata Coraggio, ci aspetta il terzo cimento Cimento? Cos'è un altro mostro più grosso di questo? Ma che mostro? Prendi l'altro E cos'è allora? Eh, vorrei saperlo, chissà Chissà che fine faremo Mino, vieni Un momento Devo prendere il cesto Paralo, diamo via Ma cosa stai aspettando? Corso di il 못 Lastly Grazie a tutti.